E' per questa che siamo venuti fino a qua giù... NOOOO! Infinei! Puttami la lampada! Non ce la faccio più! Non vi fate ingannare dall'aspetto comune, come per tante cose non è quello che si vede, ma quello che c'è dentro, che conta. E' l'ora! Una spada! Mamma! No, no! Un amico come... Psst! La mia legge a driù! E' la fantasia! E' streconerie! Questa è magia! Sta a guardare! Wuuu! Sono il vero amico tuo, vero amico tuo! Non c'è altro amico... Come... Un amico grande come me! Non... Immi! Ma sono il vero amico sono o Gesù!